Oh c'è un per due Raga, raga Zaini per due, chi li vuole? Io ce l'ho, io ce l'ho, il per tre Ma... c'è che palle Prami, dai il per due? Ti do l'olografico? No, tieni tu l'olografico Venti a prendere il per due Io voglio il Gigi su questo gioco, per forza Che è la palestra, lui Domani glielo compro, Gigi, vai, glielo regalo io Voglio il Gigi su questo gioco Facciamo la squadra nei quattro Di ritorno dei criminali, sì, sì Oh raga, raga C'è il cielo strano, che è successo? Dove? C'è il cielo farfallino Le radiazioni Sto laggando? No, no, le radiazioni Raga, è la scheda video questa? Eh, allora sì Metti tutto in very low, lui Ma vedo far fallito il cielo No, è giusto È giusto? Perché? È la radiazione, saldi Ah, scappiamo Fra, non mi hai dato il per due, fra Raga, non l'ho mai giocato Ma se non l'hai fatto troppo ridere sta moto Io non ho mai giocato a sto gioco Dai, io andiamo Arrivo, arrivo Ok, vai Intanto siamo in 54 Io non so se vuoi dirvelo Dove siamo in 54? Eh, 54 alivo Ah E tre Siamo noi Siamo noi Ma sì Questo è un video folle, ragazzi Come no? Vi annuncio Che oggi saremo in live su Twitch con questo gioco Link è in descrizione Mamma mia Mamma mia Un live assurdo Accorrete in tanti, ragazzi, su Twitch Ma sai che se arriviamo lì ci spiattellano come pochi? Hashtag ritorno alle criminali Ma è normale che lagga sulla moto? Sì, è normale che hai qualche scattino Non è che scattino Io vedo la moto che vola Sì, sì, è normale Vabbè, è un po' da giustare sto gioco Eh, lo stanno parlando È un ili access ancora Però viaggia sta moto Oh, c'è una macchina avanti Davanti, ragazzi, puntate davanti Eh, io non posso sparare Io sì Quando li passiamo a fianco Stai fermo però Stai fermo Secondo te quelli rimangono fermi, no? Come cazzo sparo così? Brava, vai addosso Mi trema tutto Come sparo io? Vai addosso Oh, io sparo Ho sparato Ci sono fermati Vai addosso Vai addosso Raga, l'ho ucciso È morto? L'ho ucciso io È morto Guarda, fra Raga, l'ho ucciso io Sei un pazzo Sei un malinquente Sei Ma mi ha detto una kill Cosa vuol dire? Hai fatto una kill Hai fatto una kill Abbiamo Abbiamo una macchina Una moto e una jeep Paura raga Ma perché questo non posso luttarlo? Luttarlo? Luttarlo Lui, è qua la cassa di quello Lui devi luttare dove c'è la cassa Però non mi fa guidare la macchina Schiaccio contro l'uno Ma non mi fa guidare la macchina Contro l'uno Non quella macchina Vieni qua dove c'è la jeep Contro l'uno Che è successo? Ti sei spostato avanti Ah perché lo dico? No, non quella macchina Fran... Ma che cazzo fa? Guarda che cazzo fa? C'ho la moto nello specchietto Mi stanno sparando raga Oh, mano, mano, mano Da dove? Ma perché non mi difendete? Raga sono a piedi Sono a piedi Ragazzi sono a piedi Dai che non posso urlare Ma che cazzo vai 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 Raga perché la macchina si muove da sola? Stai dentro con la testa tu Siete dei pazzi Ragazzi Ma la macchina che si muove da sola? No, no, no Ma la macchina che si muove da sola raga? Un'altra macchina Vai qualche cazzo di casa Macchina sinistra Manu vai in una di queste case qua Cosa fai? Entra dentro Io? Dico Dico che avete poca vita voi due Nascondi la macchina Che figata, madonna Nascondi la macchina, dice frate Nascondi la qua dentro Eh, sì, perché a me non sanno che c'è qualcuno qui Wow No! Mamma, mi ho restato a morire Raga, mi stavo morendo Oh, ma c'è una moto qua, ragazzo Che c'è gente, eh? Entriamo tutti nella stessa casa? Io son dentro Eh, io ho aperto la porta Ho bisogno di bende, di qualcosa Raga Raga, mi ha finito di aprire la porta? Perché? T'ha buggato Come si è buggato? Non ho buggato Aspetta, sto arrivando Pick up bende Ah, le bende, ok Io mi devo Mi devo bendare Madonna, io sto morendo, voi vedete Vieni qua dentro Vieni qua dentro Qualcuno, fra Lo so, ma che se ne frega Cioè, basta che siamo con noi qua dentro Ma, dove sei lui? Sono dentro la casa Ma è l'altra parte Sei dell'altra casa Ma sei scemo? Vieni qua Aspetta, aspetta Ce l'hai un medikit, Manu? Sì, sì, ce l'ho Ok Raga, io sto morendo La bibite? Oh, granata? Esplode? Ma che cazzo fate? Ma la tua? No Non è mia Muoviti a venire di qua Raga, mi sto cagando sotto Aspetta, eh, fraccio Come andiamo noi da lui? Mi sei sbagliato il sicuro io di voi? Ma siamo pure fuori, siamo Ma come? Che se non lo fa? Raga, sento passi Sono io sotto Ma va? Ma sta casa è alta da un piani, eh Pena sei? Al secondo Ma guarda, frai, era dove eravamo prima Che cazzo di spavento Ma sei un'ombra, sei? Ma puoi arrivare alle spalle così, tu? Tu ce l'hai un medikit Ma che cazzo ridi? Ma mia moglie mi è arrivata alle spalle, raga No, prendi questo e curati Io mi stavo cagando sotto nel gioco Ma mia moglie No, no, raga Io c'ho un infarto Ma che cazzo ridi? Ma che cazzo ridi? Sto registrando Abbiamo un minuto per andarcene, ragazzi Ma ragazzi, io sto male Ma se questo prende il kit si cura, magari Ma io sto male Ma raga Ma sentivo il rumore di gioco Come in giro c'è la mia moglie Che camminava piano piano dietro di me Alle due del mattino Ma vuoi scherzare? Io sto male Ma non ridere Ma togli tira addosso Curati Ma io sto male Mi sente il cuore Oh, muoviamoci Cazzo Lu, se arriva alla zona siamo morti Andiamo, dai Andiamo Curati Ma io sto male Appunto, curati Ma io sto malo Ma tu non sei normale Sì, è come quando viene mia madre Che sono tutto concentrato In silenza Appoggia la mano sulla mia spalla piano piano Mi cago addosso Ma ero talmente concentrato sul gioco A sentire i passi Che i passi me li ha fatti la moglie Raga, ma ce le avete le bibite per bere Riccardo? No, però non ce le ho Oh, raga Ce le ho io Venite qua Ma io sto male Allora, una qua Prendila Presa Tu, entra dentro Sì, che vuole tra me Ma non dobbiamo andarci una volta Sì, prendi la bibita Sì, prendi la bibita qua a terra E bevila Perché? Perché ti dà più vita Ma raga, una cosa importante Io ho undici colpi della K Solo undici? Eh sì E che cosa fai con undici colpi, Lu? Cazzo, non so Voi me l'avete dato Io Sono troppi? Eh, no, sono pochi Che facciamo? Vai, Lu Che dobbiamo fare? Tagli Vadole via! Non siamo in zona Per quello Mi difendo io E' dentro questa testa No Oh, stranamente Si è messi bene a benzina Eh Un po' meno con i colpi Magari Eh, quello sì Io non ho colpi a capo Però ho due colpi Del fucile a pompa 38 Eh, da lontano fa po' Che cazzo è combinato Ma che cazzo è combinato Ma anche nel gioco Spegni la macchina Ah, dicevo Non sento più rumori Io l'ho spenta la macchina E sei casa a sinistra? Eeeh Non abbiamo tempo Siamo fuori Siamo fuori Siamo fuori Dobbiamo ammazzare E luttare Chiudi la finestra Lo apro dopo io Scusate In questo video è strano Qui siamo dentro, eh Dove siamo entrati? Sto facendo il contorno Ma che cazzo ti metti Da cucinare adesso? Ma che cazzo Ma io voglio i colpi Ragazzi Ma lo devono mettere Ma io sto male Ma lo sai che Sono andato tipo Solo due volte qua dentro io Proviamo? All'imito moriamo Ma che sono le antenne dell'arca? Guarda, guarda, guarda Che brutta fine che facciamo Madonna, che botta Oh, c'è qualcuno a destra Sud-est Ma dentro? No Sulle montagne? Sì Ma dovevo scendere? Non ho capito Ma dove è l'entrata? No, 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 non metti la qua dietro Vabbè Uguale Ciao Entra qua, Lu Lasciatemi i colpi della K Però non fatti i bastardi Non ci sono Entra, entra Ma come cazzo entro? Scusate Ma ci sono i colpi della K Vini Raga, non mi fa entrare Porca Ma perché va la finestra? Ma dove è la porta? Ah, c'è la porta La venta ci sono i colpi della K Oh, ci sono un sacco di Red Bull qua, raga Qua ci sono i colpi della K Sto raccogliendo le Red Bull Le Red Bull Le bottiglie vuote Giro che gli sparo Però non le farò raccogliere Dove sono i colpi? Bella per terra, la scatola marrone Questa? No, quella Questa? Una ce ne sono Ah no, due ce ne sono Una Fra dove cazzo sei? Queste? 7,62, sì Ah Ho preso anche l'orografico Vai, adesso ne ho 30 Metti l'orografico Oh, devi stare molto calmo però con me Oh, stare zitta Metti l'orografico, capire? Ne ho tre di olografici Uno e due Ecco, la potenza di giro per terra Mamma Bella, adesso c'ho l'orografico Cosa c'ho le standard per la K? Cosa c'ho io? Le standard Sì Per il cattore esterno Sì, sì Fra che cazzo Non ce l'ha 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 Aspetta All'angled and forged Sì, no Dai Ah, ma sai cos'è questo? Il poligono di tiro, raga Ma io la benzina? Cazzo, che ne fai la benzina? Perché? Vuoi fare benzina in macchina? No, ma è piena Vado a fare benzina Entra dentro la macchina No, no, non di là Non di là Non di là Non di là Devi stare molto calmo però Mi agiti Vengo con te Ho trovato un paio di scarpe Aspetta E tu volevi prendere la qua All'altra si stanno massacrando E noi siamo qua E giriamo come dei cazzoni Tranquilo, come si fa la benzina? Entra nella macchina? Sì Apri l'inventario? Sì Clicca il tasto destro sulla benzina Fatto, fatto, fatto Stai facendo benzina Vai Sono pure benzina Io sono diventato Vai, andiamo Dove vai? Andiamo, qua dobbiamo stare Lui, siamo in safe Eh, Akimbo corre Io corro Io sto andando a lottare un po' in giro Eh, io sono stronzo io I pick-up 9mm o no? Pistola? Sì 7.62 la K 5.56 servono a me a mano forse Io c'ho una Molotov E non ho paura di usarla Ho una K Eh, ma è senza colpilo Eh, te li do io No, non mi servono Ma esplodono i barilli? No No Alcuni sì, alcuni no Eh, peccato In H1Z1 esplodono Eh, alcuni ci sono in città Io chiedo Vieni ragazzi di sto video incasinato Però è un video improvvisato Sì, mi infetti Ho molta paura Eh Mia moglie rida ancora Una punta in faccia adesso, guarda Mi ha fatto cagare sotto Mi ha fatto Oh, zaino livello 3 Lo prendo? Prendi Sì, a voglia Non è vero Allora Era livello 1 I poligoni, gli elicotteri Eh, l'aerdrops Lo prendo? Eh, vediamo dove cade Se scende qua, sì No, se ci cade in testa, sì Manu Oh Raga, rientravo in casa Oh Sono caduti Raga, venite in casa subito Perché? Ma immediatamente Perché la zona si è ristretta la casa Guarda la zona, Lu Eh, io non posso, Manu Devi stare molto calmo con me La vedi in basso a destra Nella minimappa Oh, porca, porca E chiudete le porte Chiudi la porta qua dentro Ma siamo in 21 E tre E tre siamo noi Guarda che il dropper è qua sopra E sono due No, ma non è sceso Oh, car... Oh, due ne stanno scendendo More, more Come due? Dove? Corri No, Manu, dimmi dove prima di andare È qua da noi dietro Porca paletta Si alza Si alza Si prende il telefono Prende Palano Dietro Vai, tranquilli Mi copro io Ma che si parla a Lu Ma va, va, va Tra di loro Raga, mi sto coprendo io Sì, apposta siamo Ma poi Ma perché? Madonna mia, guarda Io ho trovato Ascolta, dai Non lo prendo neanche Cos'hai trovato qua? Ho trovato il Thompson Vinite a prendere il car Si, hai trovato un cecchino Il mio Vieni a prendere il car Gente, gente Dove? Dai gradi, Luca Non mi apre niente Mi hanno preso, sono morto Sono morto No, no Non uscire, l'ho scoperto Raga, come mi sdraio? Con la X A sinistra Dietro No Ci spalla da dietro Ce ne sono due Ci fanno il giro due Da nord Un altro, un altro, raga Un altro, aiuto È dentro Come te lo do il gradi? SV Ma è dentro? È dentro il campo qui Come è dentro il campo? Uno ci fa il giro là dietro L'altro è dentro il campo Raga Non lo vedo, te lo giuro, lui È imboscato dietro i muri Te lo dico io E l'altro fa il giro là dietro Eccolo Dietro, raga Dietro A 285 L'ho aiutato L'ho aiutato Sono due Sono tre Sono tre, raga Raga A dove? Qua, verso di me Dietro di noi Dove eravamo prima La casa Sono larghi Dove siete voi? Stiamo qua dietro di te Arriva una macchina Dietro di noi Dietro di noi La macchina Est Ragazzi, mi sto cagando sotto Eh, queste sono le ultime fasi Oh Si ammazzano, si ammazzano Dietro erano in tre, però, ragazzi Oh, qua dietro sono vicini, raga Fraccia, arrivano da dietro Erano dietro di noi Ma, Manu Dietro di te Dietro di te Sono tre Alla casetta Sono tre Sì, raga Anche sull'est sono, eh Hanno trovato la nostra jeep Eh, sarà posto da ficcare nel popolo, la jeep Eccoli in casa, l'ho visto Hai visto? E tu che spari? Sì Mamma mia, che spaventolo Sono dietro la casa, fra Eh, ho capito, ma Non ci arriva, c'ho il Io devo coprire Devo bere qualcosa, aspetta Copritemi Una benda la devo prendere Io non c'ho niente Bende, kit Sono messi proprio male, secondo me Io ce l'ho di brutto Eh, perché non le dai uno? Perché non le dobbiamo prendere Perché dove sei? Ok, uno l'ho visto dietro la staccionata Eccomi, fra Veloce, veloce, veloce Guarda che vicini dovrebbero essere altri, eh Butta la terra, butta la terra Fra, caga Una terra Grande, Manu Ecco, Manu, dove c'è il Eh, aspetta, fra Il, la bombola Bravo, fra Oh, eccolo che corre Super albero, fra L'hai visto? Stanno andando a salvare il compagno Ma se vado in strada dall'altra parte io? Manu, li lasciamo? Però siamo in tredici Oh, dietro, dietro Blu, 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 dietro Ah, a sud E sopra Sei morto? No, non sono morto Puoi tirarmi su volendo Fra, ti sta venendo a prendere Eh, aspetta Allora, difendiamo, fra Lo sento, è qua vicino, eh Eh, io lo sto Io lo sto mirando Eccoli, sono due Uno dietro l'albero Raga, vi stanno puntando, eh Ma è strano, io sono dietro l'albero Sono due dietro l'albero Uno dietro l'albero Oh, raga, sto prendendo danno Eh, la bella cosa È fuori di zona Occio, lucele sopra L'ho visto, dietro la montagna C'è a Kimbo a terra No, no, no Io sono sdraiato, non ti preoccupare Fra, fra, sta arrivando, fra Fa niente, io sono morto, raga Ma non li vedo, ve lo giuro, raga Vieni qua, veloce, veloce Primi F su di me No, fra, mi hai visto, mi hai visto Ti ho salvato? No, vai 10 secondi Porca, porca C'ho l'ansiclin Siamo in sette, raga E tre, siamo noi Siamo contro altri quattro, raga E uno ce l'abbiamo davanti, fra Io mi sto curando, eh Vediamo, io ho una benda No, no, io ho il kit Non posso usare bende, perché? Perché dopo un tot Non puoi più usare bende Usa, aspetta, ti do io una con una bibita Fra, sta arrivando il campo marcio, qua No, la bibita, prendila No, 26 secondi, metri User left door channel Eccolo Cento e due e dieci Dietro l'albero Siamo in cinque Aspetta, io c'ho una fumogena o qualcosa Lanciata C'è la fumogena e il top, lupo Ho lanciata Io c'ho l'assordente, eh Mi lancio l'assordente Siamo in cinque Siamo noi Tre contro due, raga Ma Kimbo? Sono qua, sono qua Madonna mia Le abbiamo di fronte Oh, muoviti, muoviti Ma dove sono? Da Kimbo, da Kimbo Sono gli ultimi due, Manu Ma sono tutti e due lì Gli avete visto? Uno è sicuro L'altro non lo so E l'altro uno ne ho visto io qua Uno sdraiato, raga Ma non so se... E allora è quello in mezzo l'albero Eccolo L'ho visto, dietro le noce No, mi ha fatto Oh, è dietro, è dietro, Manu, eh Eh, lo so Dai, mi ha fatto, mi ha fatto È disdraiato, eh Fra, sto arrivando, posso salvarti? No E tu a me? Neanche Manu, devi alzarci, Manu Siamo tre contro uno Devi alzarci per forza Alza prima me So dov'è, so dov'è Dietro di noi No, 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 prima me Prima me, Manu Sto morendo, Manu Arrivo, arrivo, Lu No, tu mori piano Io so quello che morire Questo Russia ci fa Madonna Ma io ho registrato Una partita a cazzo E mi stai dicendo Che la stiamo per vincere Siamo tre contro uno È la mia È la mia seconda partita È lui che deve venire da noi, raga È la mia seconda partita Della vita Tò, ti ho messo giù il kit, Lu Curati È gli dietro la roccia, vero, Fran? Non lo so L'ho fatto quello che ammazza tutto adesso Ma che gli ho lanciato una granata Faccio la cavia e ci vado? Gli lancio la flash, raga Faccio la cavia, se volete, raga No, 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 lui No No, tanto, deve venire lui Noi siamo in zona Come siamo in zona? Ah, minti, ma è piccolo Ok, adesso, sì Adesso devo uscire fuori Manu, ma tu non l'hai killato prima? Quello delle rocce? No, quello lì Era qua sbagliato Allora c'è l'ultimo delle rocce Ok, fuori Ecco, non l'ho visto Mi ha preso Due dieci È le rocce? È qua È qua, Fra Preso Ah, grazie, l'ho vinto Mi ha preso, raga Ragazzi, la mia seconda partita Abbiamo vinto Che culo che c'hai, Lu Fra, io te l'ho detto Se gioco io si vince Anche se non so giocare Oh, ma il bello è che siamo arrivati tutte e tre alla fine Raga, ma che partitone No, io voglio tanti like E vi aspetto tutti quanti in live Questo pomeriggio Barra questa sera Ciao a tutti Ciao a tutti, ragazzi Madonna mia Ma ci dà qualche drop adesso? 621 monete Ci dà 600 Tutta la tira le monete che hai A me 571 mi dà Buono Però ha fatto anche una kill Adesso puoi aprire una moneta in più di me Puoi aprire una casa Ragazzi, abbiamo vinto la partita No, li apro in live Pazza che lampo è uscito fuori Ciao a tutti